sono Mirella Caldarone e leggo una mia poesia per il festival internazionale della poesia di Milano navigo a vista sulla superficie del mare delle emozioni pochi i tuffi per dissetare l'arsura della pelle non già stanca del vagare gioverei di tue immersioni se tu delfina disinvolta vagassi tra le acque di un mare comune